Romina Power ha voluto condividere la propria felicità per il periodo che sta vivendo. L'osservazione della natura ha proprio la sua passione. Romina Power non ama molto mostrarsi sui social, questa volta Pera Quadrato ha voluto condividere con i fan la sua felicità per la stagione che stiamo vivendo. Un momento di serenita e armonia con il mondo che la circonda. Romina si sta dedicando all'osservazione della natura che riporta le persone in pace con loro stesse. Nella didascalia corollario delle foto scritto, il bello dell'inverno, i petti rossi, una vera e propria dichiarazione di ammirazione per questi splendidi volatili. I fan che la seguono con molto affetto hanno apprezzato gli scatti e hanno riempito di liche e complimenti i contenuti condivisi. Romina Power ha avuto una carriera sfolgorante, dal 1970 al 1999 stata sposata con il cantante Albano. I due artisti hanno avuto quattro figli, Ilenia, la primogenita, scomparsa nel 1993 a New Orleans, Iari, Christa L. e Romina Jr. La loro fama ha superato i confini italiani riuscendo a toccare ogni angolo del mondo. La coppia Albano e Romina Power, per alcuni, ancora oggi, rappresenta il simbolo dell'amore. La cantante e la figlia di Linda Christian e Tyron Power, divo di Hollywood attivo tra gli altri 30 e 50. Trattino Maggiore Trattino Maggiore Romina Power ha debuttato al cinema a soli 13 anni e in 4 anni ha girato 14 film. Ha interpretato alcuni ruoli erotici quando aveva solo 16 anni. Nel 1967 ha conosciuto Albano e da quel momento la sua vita cambiata per sempre.